Tre divagazioni Abito regale Alle folate, nel giardino abbandonato, giri scomposti di foglie disseccate ricamano trame sull'ordito del tempo. Ai piedi del pesco in fiore, una cicoria selvatica si veste di rosa. Illusione d'infinito Nello stretto recinto di un piccolo campo di fichi d'India, dolci e spinosi, al fondo del pozzo dai bordi scalcinati. Un riflesso di stelle a fingere il cielo, tra scricchi tardivi di cicale. Idillio In mezzo allo specchio lacustre, si solleva in alto la quercia, e vi imprime il proprio maestoso principesco suggello. Scorge se stessa ai suoi piedi, contempla il cielo nell'onda. Così talvolta, per godere la vita, la cosa migliore è la solitudine.